Siamo in testa, restiamoci. Ammazzato. Siamo in testa, restiamoci. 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 Siamo in testa. Siamo in testa. Siamo in testa, restiamoci. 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 Oh, stazione in sicurezza. Oh, stazione identificata. E la nostra scena è ancora più attivita. Sì, ottimo lavoro. Tacom, l'area è sicura. Inviate le squadre logistiche. Sì, ottimo lavoro. Sì, ottimo lavoro.